Andrea Colasio, se lei venisse eletto, cosa farebbe nei suoi primi 100 giorni? Ma nei primi 100 giorni è fondamentale un assetto di squadra, cioè una giunta fatta da persone in grado di governare una città, quindi persone competenti, non burocrati, non funzionari di partito, non vecchi politici di professione, gente che conosce, che ha esperienza, che ha professionalità. Questa è la prima scelta. Dopodiché è evidente che Padova si aspetta decisioni immediate rispetto alla sicurezza e rispetto la sicurezza urbana nel centro, la riqualificazione si può già fare nei primi 100 giorni mettendo ordine, ma al tempo stesso bisogna avere una strategia di respiro, come dire, i primi 100 giorni servono a dire quali saranno le cose fondamentali che andiamo a fare, la sicurezza ma soprattutto un grande piano di eventi strategici per riposizionare Padova nel mercato internazionale dei grandi eventi, dopodiché è evidente che la città ha bisogno di interventi mirati su singoli progetti specifici. Nei primi 100 giorni mi adopererò per far sì che le cose che ho scritto nel mio programma diventino operative e 90-100 giorni, a mio giudizio, ho l'esperienza per farlo, sono sufficienti per trovare delle risposte a che cosa? Beh, penso al Cinema Altino, al Cinema Concordi, all'ex macello di Corsa Australia, tutti aspetti che vanno affrontati a breve, come dire, nei primi 100 giorni però, voglio essere molto onesto, va anche fatta una precisa revisione contabile, come dire, molte risorse a mio giudizio sono allocate male, noi possiamo avere grandi risparmi e grandi strategie, ma la prima cosa che farò, lo assicuro ai cittadini padovani, sarà di costituire un ufficio Europa perché lavoriamo i primi 100 giorni per garantire che nei prossimi 5 anni su Padova finalmente, come ho dimostrato di saper fare, possano arrivare risorse europee. Senza risorse europee questa città è morta.